E baguta una fonte di acqua crara, on los homios falassos del Maitì giugavano al rinso dell'acqua di cristal. Coma bellezza dedona un mirale, io balleva. La fonte donava vira, io della vira balleva la durò. E baguta la fonte dell'esperanza, dolza, come sonrisi di criatura. L'algua fresca era come una promesa di fortuna, di gloria, di ricchezza. Io balleva, balleva, e non sabiva che la set della speranza non teffi. Ora, che il tempo mi posa neu alla fronte, che gli estra, che radia, fuggi la vira, becca la fonte malganta dell'affan, e con asciutto amore, tristezza, inganno. Oh, set de pau, d'un eternal reposso. Qua'n calmare la set nella morte.